dicevo che l'uomo animale prende, è normale, è fondamentale, non può fare altro. Ma sur l'échelle, ma sulla scala infinita della coscienza, c'è un momento in quale si riempie sufficientemente della forza dell'universo per non avere più bisogno di ricevere, di prendere e comincia a dare. Questa è la legge dell'evoluzione. Donc, il y a un moment où il s'est suffisamment relié à l'univers pour qu'il commence à donner. C'est la loi de l'évolution. Alors, combien de dirigeants ont dépassé l'homme animal et sont devenus et sont entrés dans ce niveau de conscience angélique, au moins minimum? Combien? Donc, vous comprenez, on n'invente rien, on ne fait pas de la politique, on est uniquement dans la constatation de comment se passent les choses. Capite che non sto facendo politica, non sto inventando un mare di cose, non si tratta della teoria del complottismo, sto unicamente dicendo come le cose sono così. Potete cercare qualsiasi tipo di informazione contraria e non la troverete. Voilà. Donc, actuellement, on est dans cette lutte féroce entre le monde humain-animal et puis le monde, on va dire, des humains qui font l'effort d'aller au-delà sur l'échelle de l'évolution. Et ceux-là, ils entrent en contact avec toutes les forces de l'univers qui sont en permanence en train de donner. Perciò, gli esseri umani, c'è una lotta feroce tra gli uomini animali e quelli che fanno un lavoro su di loro, che entrano in questa dimensione, diciamo, dell'uomo divinizzato, e quelli entrano in collegamento con tutte le forze dell'universo che danno, e come sono in collegamento con tutte le forze che danno, queste forces cominciano ad aiutarli. Donc, quand on est en relation avec ces merveilleuses forces, les hiérarchies angéliques qui passent le temps à donner, à répandre, qu'est-ce que vous croyez que c'est les rayons de soleil et l'oxygène et la chaleur et la beauté et les forces qui gouvernent la nature? C'est quoi ça? C'est le résultat de toutes ces forces qui passent leur temps à donner dans l'univers entier. Che cosa pensate che sia i raggi del sole, il calore, la luce, l'aria, il buonaria, le piante, gli alberi? Che sono questo? Sono le creazioni di tutte le entità delle gerarchie superiori che passano il tempo a dare. C'est le résultat des forces qui passent leur temps à donner. Il risultato delle forze che passano il loro tempo a dare. C'est comme ça. Donc, si vous voulez, il faut savoir que ces forces-là sont tout le temps en train de nous aider. Bisogna sapere che queste forze qua sono tutto il tempo aiutandoci. Elles sont là, elles sont présentes, elles sont sous notre nez tout le temps, mais les humains ne les voient pas, parce que l'homme animal, il ne peut pas voir. E queste forze sono sempre sotto il nostro naso, davanti ai nostri occhi, e sono tutto ciò di bellissimo che vediamo, e il risultato delle forze divine in azione nell'universo, ma l'uomo animale non può vedere niente di questo. Vede solo il suo ombilico. L'homme animal, il voit que son petit nombril, tuc, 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 tuc. Et rien d'autre, il ne peut pas, il ne sait pas qu'il a une mauvaise volonté, il ne peut pas, il ne voit pas, il n'entend pas. Capite? L'uomo animale non può vedere, non può sentire, non capisce niente perché è la sua natura. Se non fa et alors l'homme animal, il est dans la peur, il est dans la frustration, il n'est jamais content, et plus il nourrit ses sentiments, plus son énergie baisse, et plus il devient animal.
Perciò l'uomo animale non è contento, non vede niente, non sente niente, non vede nessuna bellezza intorno a lui e perciò non è mai contento e non sta bene e meno sta bene, meno è contento, più arrabbiato, più animale e perciò più cerca apprendere. Et alors, la loi, c'est que plus on prend, plus on se fait voler. Plus on veut prendre, plus on se fait voler. Et on se fait voler par qui? Par les forces de la nature qui prennent leurs énergies des autres. E questa gente si fa rubare, e si fa rubare. Chi vuole prendere a un certo momento si fa rubare. Parce que plus tu es replié sur toi, plus tu deviens fragile et plus tu es vulnérable. Più sei ripiegato su te stesso, più sei fragile, vulnerabile, e più ti fai rubare l'energia. E ti fai rubare l'energia dalle forze, non quelle che danno, ma dalle quelle che prendono, e che sono i capi dell'uomo animale. Et ces forces qui passent le temps à prendre, ce sont celles qui gouvernent l'homme animal. Et on les appelle dans la tradition les forces sataniques, e sono chiamate nella tradizione le forze sataniche. Elles passent le temps littéralement à bouffer l'énergie des gens qui ont peur, des gens qui ne sont pas contents, des gens qui sont dans la tragédie, des gens qui ne comprennent rien. Ce sont les lois qui gouvernent l'univers. Et alors, questa gente che non capisce niente, che sta a un livello di... E non è un giudizio, è una constatazione. Tous ces gens qui sont vraiment dans la lamentation, dans la tristesse, dans le désespoir, nanana, ils servent de nourriture à des forces qui sont les forces qui gouvernent l'homme animal et qu'on appelle les forces sataniques ou diaboliques. Non so se non l'ho detto 2 volte in francese, perciò lo ripeto in italiano. Peut-être je l'ai dit 2 fois en français, donc je le redis en italien, je ne sais plus très bien. Perciò questa gente che sta in dispero tragico, lamentandosi tutto il tempo, che non vede niente della bellezza di tutto ciò che hanno intorno, servono di alimento alle entità che loro non sono dando la bellezza che non stanno al servizio della forza di vita, ma che anche loro passano il tempo a prendere e si alimentano di queste energie negative dell'umanità e che si chiamano le forze sataniche o le forze diaboliche, parce qu'elles existent. Et voilà, donc, on est en plein dedans. Mais il ne faut pas croire che la situazione è désespérée ou perdue. Non c'è da credere che la situazione è disperata o persa, parce que il y a une lutte absolument invraisemblable entre les deux forces, entre, on va dire, les forces du bien et les forces du mal, si on veut entrer dans une vision binaire. Perciò c'è una lotta terribile fra le forze del bene e le forze del male per entrare in una visione binaria et si vous voulez, au niveau planétaire, eh bien, il y a toujours la dualité, et la dualité, c'est plus le communisme et le capitalisme, c'est plus la gauche et la droite, ça c'est fini. Perciò a livello umano c'è sempre la dualità, perché nel mondo animale c'è sempre la dualità, e questa dualità non è più fra la sinistra e la destra, fra comunisti e capitalisti, la dualità è fra mondialisti e nazionalisti. Donc maintenant, la dualité, c'est entre mondialistes et nationalistes. C'est comme ça que ça se passe. Et donc, grâce à cette dualité, les forces de lumière tirent les ficelles. Et donc, il faut s'attendre à de grandes surprises. Perciò, grazie a questa dualità fra mondialiste e nazionaliste, le forze della luce agitano, sai, come les puppets,
in italiano come si dice? Ditamelo. Come marionette. Burattini. Brave, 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 marionette, esattamente quello, bravo. Perciò capite che non c'è assolutamente da disperare, ma c'è una realtà che per il momento siamo confinati, almeno noi francesi, e approfittate voi della vostra libertà per il momento. E per fortuna, di nuovo, voi scendete per strade, è meraviglioso, c'è una resistenza che si sta mettendo a posto. Donc, on va avoir des surprises extraordinaires parce que ce n'est pas fini, parce qu'il va y avoir des coups de théâtre au niveau mondial qui sont absolument extraordinaires. Mais pour l'instant, le but de la finance, c'est d'augmenter le déficit des États, et donc on ne peut pas exclure jusqu'au mois d'avril d'être confiné. Perciò per il momento io sono convinto che lo scopo dei mondialisti è di elevare il debito degli stati e potremo essere confinati fino ad aprile con questa restrizione delle libertà che è una cosa assolutamente terribile, avec la restriction des libertés qui est quelque chose de terrible, parce que rappelez-vous que l'essence fondamentale de l'être humain qui est caractérisée par le 13e chakra qui est ici, c'est la liberté. La liberté, c'est ce qui fait le pont entre l'homme animal et l'homme divin. C'est grâce à la liberté qu'on peut faire ce saut quantique de conscience. C'est pas pour autre chose. Et c'est pour ça qu'on essaie de nous supprimer la liberté, pour empêcher ce saut de conscience. Capite che tutto ciò che succede consiste a impedire la nostra libertà. Ma capite che il chakra dell'anima, che è qua, che è il chakra che vibra con la frequenza della libertà. E allora, se ci va... E questo chakra è quello che permette il passaggio fra l'uomo animale e l'uomo divinizzato. Perciò che è imperativo per queste forze di bloccare la libertà. Mais vous comprenez aussi que si on nous retire la liberté extérieure, eh bien, on ne peut pas nous retirer la liberté intérieure. Et c'est là-dessus qu'il s'agit de travailler maintenant. Ma capite che se ci viene cancellata la libertà esteriore, ci rimane la libertà interiore. E questa libertà interiore è precisamente la cosa su quale possiamo lavorare adesso. Et paradoxalement, grâce au confinement et au temps supplémentaire que l'on a, il devient possible de travailler sur la liberté intérieure. Capito che grazie al confinamento, alla libertà interiore, al tempo che ci dà il più, diventa possibile di lavorare su questa libertà intérieure. Et alors justement, bon, le travail que je vous ai suggéré, ce travail de méditation Merkaba Matrimondir, c'est l'élément qui va nous aider le plus à développer la liberté intérieure. Parce que qu'est-ce que c'est que la liberté intérieure? Giustamente questo tempo di confinamento è esattamente ciò che ci va a permettere di sviluppare di più la libertà interiore, perché che cosa ci permette di sviluppare la libertà interiore di più? Beh, le but, lo scopo delle meditazioni Merkaba è giustamente quello, sviluppare la nostra libertà interiore. In che consiste la libertà intérieure? En quoi consiste la liberté intérieure? Elle consiste à intensifier notre lien avec le divin, avec le tout, avec la beauté, avec l'univers, avec la nature. Capite che la nostra libertà interiore
e permesso, grazie alla possibilità che alla possibilità che abbiamo di collegarci con la natura, con la bellezza, con il cielo, con la vita, con l'energia di vita, e quello è lo scopo della méditation Merkaba matrimoniale. Le but de ce travail, c'est de communier en permanence avec la flamme de vie éternelle. Lo scopo di questo lavoro è di comuniare permanentemente con la fiamma di vita interiore, di vita eterna. Et c'est ça qui va alimenter la libertà intérieure. E questo che va alimentare la libertà interiore non è un'altra cosa. Potete cercare dovunque. La liberté, c'est une puissance absolument indescriptible qui gouverne l'univers et que nous avons en nous. Mais encore faut-il savoir comment aller la chercher. Capite che la libertà è una potenza assolutamente gigante, straordinaria, fantastica, senza limite, è disponibile per ognuno di noi perché è dentro di noi, ma bisogna andare a cercarla. Non si fa così, la libertà non scende dal cielo, si merita. Comprenez que la liberté, elle ne tombe pas du ciel, elle se mérite. Et alors, notre travail, c'est de compenser cette restriction ou cette annulation des libertés extérieure par une intensification de cette dynamique d'inspirer en permanence la liberté intérieure. E capite che questa dinamica adesso è di compensare la restrizione della libertà esteriore grazie a questa intensificazione fantastica di tutte queste potenze di libertà che abbiamo dentro. Et la flamme de vie éternelle, c'est vraiment la clé, le fondement, parce qu'elle est absolument le cœur de la liberté. Capite che la fiamma di vita eterna è fondamentale perché è il cuore della libertà. Et parce que dans flamme de vie éternelle, il y a éternel, et la plus grande des libertés s'obtient quand on se réidentifie avec l'éternité. E perché contiene la libertà, la fiamma di vita eterna? Perché nella parola eternità c'è questa dimensione fantastica del divino che non ha né comincio né fine, e fino a quando non avremo integrato questa dimensione d'eternità non avremo conquistato la nostra libertà. Donc pour moi, la conquête de la liberté passe par le dépassement de toutes les limitations de l'apparence humaine et par l'intégration totale de la dynamique d'éternité à l'intérieur de nous. Perciò capite che per me questa dimensione di eternità passa dal fatto di superare assolutamente tutta questa oscurazione di coscienza legata alla nostra dipendenza al tempo, allo spazio-tempo, e arrivare veramente a recuperare questa fiamma di eternità che ci permette di superare tutte le limitazioni del tempo e dello spazio. Et questo è Adam Kadmon dans la tradition. Ça s'appelle Adam Kadmon dans la tradition. C'est l'homme qui est actif simultanément dans tous les plans de la création et dans le plan physique, et reçoit tous ces effluves extraordinaires. Adam Kadmon è, diciamo, l'uomo di quale la coscienza simultanea è presente in tutte le dimensioni di questo universo, e perciò che non ha più stabilisce un continuum assoluto fra tutte le direzioni. E questa è la scala di Jacob, di Giacobbe, non so, parce que c'est, si vous voulez, c'est le lien
c'est la verticalité absolue dans laquelle toutes les dimensions sont unies. Oui, pardon, je suis passé d'une langue à l'autre. Je disais que Adam Kadmon, c'est celui qui réalise le lien avec la simultanéité de toutes les dimensions dans lesquelles il est déjà présent dans toute la création. Et c'est l'échelle de Jacob, parce que c'est la verticalité absolue, et c'est ça le passage de l'homme animal à l'homme divinisé, c'est monter tous les degrés les uns après les autres de l'échelle de Jacob, et c'est ça Adam Kadmon. Adam Kadmon, il a dépassé tous les plafonds qui séparent chaque espace-temps de tous les autres espaces-temps, et il est libre, il est waouh, c'est une incroyable possibilité de traverser l'intégralité de dépasser toutes les limites. Et c'est aussi Isis dévoilé, c'est ça le déchirement successif de tous les voiles d'Isis, vous comprenez? Perciò dicevo, mamma mia, è complicato di tradurre. Dicevo che veramente Adam Kadmon è questa forza assolutamente allucinante che è riuscito a collegare l'integralità di tutte le dimensioni, ogni dimensione come un soffitto che la separa della dimensione immediatamente superiore. Tutti i soffitti esplodano letteralmente, e là c'è questa verticalità straordinaria. In questa verticalità totalmente favolosa e fantastica, nella scala di Jacob, l'uomo animale gradisce l'integralità di tutti i livelli di questa scala, e capite che questa è la libertà. Non ci sono, e questo è la rappresentazione del velo di Iside che sparisce, perché non c'è più la dualità, non c'è più la separazione fra un piano di coscienza e un piano completamente superiore. Voilà, et questa è la verità, questa è la libertà assoluta, la libertà passa da qua, capite? La liberté, ça passe par là, c'est Adam Kadmon, c'est cette incroyable, indescriptible possibilité de déchirer toutes les barrières de séparation et d'accéder à l'unité avec le tout. Et la liberté, c'est ça. Voilà, donc c'est ça qui nous est proposé maintenant, et c'est fantastique. Et on sait très bien que plus on est comprimé, plus l'énergie peut sortir. Regardez la sexualité, on comprime, et plap, à un moment, tchout, voilà. Et l'enfant né, et cet enfant, c'est Adam Kadmon, c'est l'enfant divin. Capite che a livello fisico la compressione dell'energia a un momento porta alla liberazione, e esattamente nell'atto sessuale c'è compressione, e dopo c'è esplosione, e questa esplosione a livello interiore e questa potenza incredibile di quale la forza sessuale è una rappresentazione, ma che permette di completamente recuperare la potenza della nostra verticalità. E questo è possibile grazie a questo confinamento, a questa restrizione dell'energia. Et ça, c'est possible grâce au confinement, à la restriction de l'énergie, pas l'explosion, la libération, comprenez? Et la naissance de la puissance intérieure qui est en nous, et la nascita della potenza intérieure qui si trova in noi. Voilà, donc ce soir, je suis un peu bavard, mais les circonstances. Et quoi ça sert à son un po' chiacchierone? Ma le circostanze, capite? Io obbedisco alle circostanze in questi casi. Voilà. Perciò non c'è da avere paura, perché la paura è la cosa più contre-productive. Il n'y a pas à avoir peur, c'est la chose la plus contre-productive. Donc, on a une situation, il faut s'adapter le mieux possible. Abbiamo una situazione, bisogna adattarsi il meglio possibile. Mais c'est aussi
important de comprendre ce qui est en jeu. Ma è comunque importante di capire che cosa è in gioco. C'est pas ça n'a rien à voir avec une histoire de confinement, non ha niente da vedere con una storia di confinamento, di Covid. Rien à voir. Non è una storia di Covid per niente. È tutt'altro, capite? Et c'est important de ne pas se centrer sur le Covid, de ne pas avoir peur du Covid. C'est un prétexte. È importante di non concentrarsi sul Covid e guardare, ah, mamma mia, questo non ce l'ha, ma chi mi va passare il Covid? È un prétexte, il Covid. Voilà, le Covid, c'est un prétexte. On n'a pas à avoir peur de ça. Messaggio ricevuto. Ah. Voilà.